Ciao a tutti. Allora, giustizia per gli elementari, ok? Allora, la giustizia è cieca, ok? La CTU è manipolata, ok? Allora, perché che la giustizia è cieca? Perché la giustizia vede quello che viene presentato al giudice. Perché che la CTU è manipolata? Perché nello spazio di tempo che il giudice lascia per raccogliere prove, ok? Queste prove vengono manipolate. Per esempio, una frase che tu hai detto, nel caso io avevo detto messa fuori contesto, può essere interpretata di un modo sbagliato. Per esempio, raccontavo al mio figlio: non fidarti di questa persona perché l'ultima volta che ho visto questa persona lei ha fatto così con me. Io ho fatto vedere a mio figlio come questa persona non è il suo padre, no, è un'altra persona legata al suo padre. Ha fatto così. Senta! Mi ha preso per le braccia. Ero solo io e lei perché il suo papà e Ottavio e l'altra persona erano saliti un attimo dell'appartamento. Senta! Tutti lo sanno che lui è un bambino di 3 anni. Quale storia, né? Io sono piccola. Quindi se tu mi prendi così, è sempre una scossa. E poi il problema non è questo, è la cattiveria che ho visto nei suoi occhi, il disprezzo di lei verso di me, e il dettaglio, anche la sua accusa, come se fossi io appunto, più o meno quello che probabilmente pensa la femmina di me, che non mi ha mai chiamato per fare una domanda, non mi ha dato neanche la possibilità di difendermi. Comunque sia, tornando qua, ok? Quindi una frase, un filmato che è molto facile da essere manipolato dal suo padre perché lui è un grafico da sempre, e mentre io ero a lavorare come una condannata a guidare un furgone della San Carlo in Val di Noi, Val di Solo, per mantenere me e mio figlio in la casa, lui era a perfezionare tutte le sue conoscenze informatiche e grafiche, ok? Tanto. Quindi giustizia cieca perché vedi quello che viene presentato, CTU manipolata perché nel mentre, per esempio, faccio un altro esempio, mio figlio ieri, allora io già sapevo che l'avrebbero isolato perché intanto come si chiama, la mamma che è la rappresentante di classe mi ha bloccato, mi ha tolto del gruppo delle mamme ancora prima che iniziasse la scuola. Quindi di lì capite quanto io sono amata della scuola e delle maestre, ok? Quindi mio figlio non piace il calcio, lui gioca raramente e praticamente si è obbligato. Mettono mio figlio a sedersi sempre e solo con le femmine, anche se io avevo scritto una email chiedendo di spostare lui di banco, lo mettono solo ed esclusivamente con le femmine, motivo per cui monta atteggiamento anche un po', come si dice, isterici, e loro hanno imparato, è normale, sempre con le femmine. Quindi ieri lui giocava con la sabbia, mio figlio piace giocare con la sabbia perché lui conosce il mare, sa perché? Perché io ho portato lui a Rimini, ok? Quando lui studiava al Sacro Cuore, perché c'era una mamma brasiliana nel Sacro Cuore, lei mi ha invitato: Carla, stiamo andando a Rimini. E ho potuto, a parte che lei ha pagato la maggior parte, lei ha detto non ti preoccupare perché lei è una persona che sta bene, ha detto non ti preoccupare, vieni, e come lui era molto legato alla sua figlia, siamo stati 3 giorni, se non mi sbaglio, a Rimini. E poi lui ha conosciuto l'oceano, lì lui ha conosciuto il mare, a Rimini con me e quest'altra brasiliana al Sacro Cuore. Poi dopo l'ho portato in Brasile, quindi lui ha conosciuto l'oceano, ecco, queste 2 volte mio figlio ha visto il mare in 9 anni, e non grazie di suo padre siciliano, ok? Quindi lui
non ha vissuto la fase di toccare la sabbia, di giocare con la sabbia, quindi oltre a effettivamente sentirsi solo, lui quando ha la possibilità di stare in un luogo libero dove c'è la sabbia, a lui piace. Come viene interpretato? Viene interpretato come un bambino che si isola e che il maestro deve dire alle due ragazze: dai, andate a giocare con lui. Allora, se c'è una cosa che ho insegnato a mio figlio è anche a sapere stare bene solo. Mio figlio è figlio unico, se c'è una cosa che lui ha imparato nella vita è a giocare da solo, perché finché io non lavoravo per la San Carlo, io avevo più tempo, io ho cercato di trascorrere con lui, ma come ho detto, il mio lavoro della San Carlo era di agente rappresentante di commercio, ok, iscritta nella Camera di Commercio, con la qualifica presa nella Confesercente di Udine, ok? Quindi era un lavoro molto impegnativo e con partita IVA, quindi come ho già detto non avevo la paghetta il 10, o io vendevo o ciao. Infatti a novembre io non ho lavorato, io ho avuto il minimo di provvigione che erano rimaste dai mesi precedenti. Ok, quindi mio figlio negli ultimi 2 anni, anche se quando io ero a casa io cercavo di dare attenzione a lui, purtroppo ha vissuto un po' in solitudine, come ho già spiegato, perché andava a scuola, poi dopo quando arrivava a casa suo padre li ignorava, quando arrivava a casa era tardi, al limite facevamo i compiti, mangiavamo se lui non avesse ancora mangiato e andavamo a dormire. Il sabato e la domenica io avevo più tempo, comunque sia, mio figlio è figlio unico, ok? È figlio unico, è stato comunque sempre un bambino che c'è sempre stata, lui non ha problema di socializzazione, assolutamente. Però è quella cosa, non si può obbligare gli altri bambini a giocare con lui, se c'è una cosa che ho insegnato a mio figlio è ad avere i suoi gusti. Quindi non è perché tutti giocano calcio che tu devi giocare, se ti piace giochi, se non ti piace fai altra cosa. Però qua è quella storia di quella intelligenza collettiva, quindi una persona che sta per le sue viene già tarata di strana, quando in verità è solo una persona che ha la sua oppure sta maturando la sua personalità, ok? Ma non è questo che io volevo dire. Riguardo alla giustizia ceca, allora, gli atti che ha visto o giudice Pietra Piana, insomma, sì, Pietra Piana, non dicevano e non facevano vedere una cosa. Il padre è andato via il 14. Il dettaglio negli atti dice di spontanea volontà, ripeto, non è stato, lui era uscito, come, non spiego di nuovo perché ho già spiegato, comunque sia, lui è uscito il 14 ottobre. Da 14 ottobre fino al 31 marzo, ok, non ha versato un soldo. E questo avevo detto io ai carabinieri maschi che non c'era bisogno perché appunto io avevo un lavoro, guadagnavo bene, a me serviva solo che lui risolvesse prima la sua questione dei debiti e dopo potevamo mettersi d'accordo per qualcosa. Quindi fino a 31, quando lui è subito uscito di casa non ho detto niente, però tra 14 ottobre e 31 marzo comunque c'è stato il Natale. Lui si è manifestato a Natale per chiamare, per fare gli auguri a Ottavio, per sapere, insomma, io volentieri avrei o lasciato lui andare da lui, o 24 o 25, oppure avremmo anche potuto passare il Natale e fare una cena in un ristorante, in un posto neutro, tutti e tre. Avrei fatto, sempre per Ottavio. Si è manifestato? No. Io comunque, non avendo lavorato a novembre, ripeto, non ho avuto le provvigioni che di solito avevo, però avevo gli impegni tra scuola di Ottavio, tra il prestito, tra le altre spese, quindi io sono andata abbastanza sotto. E io ho dovuto aspettare il 1 gennaio per ricevere le provvigioni di quello che avevo lavorato a dicembre. Questo vuol dire che tra il 25 e il 31 dicembre io ero veramente in difficoltà, non avevo neanche soldi per comprare un regalo di Natale per Ottavio.
dovuto anche chiamare Babbo Natale e spiegare a lui che Ottavio si era dimenticato di mandare la letterina, e Babbo Natale ha spiegato che arriverebbe in ritardo, nella Befana arriverebbe il suo dinosauro telecomandato, ok? Nel mentre suo papà non ha saputo di Babbo Natale, non ha saputo da letterina, non ha saputo di niente, ok? Allora, al 31 gennaio io ho smesso di lavorare per la San Carlo ufficialmente, anche se il mio contratto di agenzia è rimasto fino al 31 marzo, ok? Quindi io avevo chiesto gentilmente al padre del mio figlio, anche perché la Valca 9 a febbraio mi aveva già concesso come si chiama, aiuti straordinario, quindi io avrei potuto fare uso, non ho usato, però avrei potuto fare uso. Io avevo chiesto gentilmente al suo padre non solo di venire a prendere le sue cose, che erano ancora lì nell'appartamento, anche che lui togliesse la sua residenza di Lavis, di modo che appunto io constassi come madre single, e così potevo fare uso di tutte le cose che ha diritto Ottavio e io come madre single. Lui ha voluto? No. Perché? Perché io ho capito appunto dopo e la prova è adesso, perché i suoi piani erano già iniziati da molto prima, ok? E erano sordidi. Era giustamente quelli di farmi finire nella CTU e farmi dopo passare per pazza e avere un trattamento sanitario obbligatorio come minimo, ok? Quindi siamo comunque al 31 marzo, con tutte le difficoltà, se no io ho sospeso il pagamento ho chiamato la padrona di casa e ho chiesto a lei se lei accettava di cedere il contratto e fare solo il mio nome. Lei, per una ragione che o sono messi tutti insieme o per pregiudizi, perché forse pensava che chi manteneva l'appartamento era lui, non ha accettato. Quindi l'unico modo di rompere il contratto era non pagare l'affitto. Non ho pagato per 2 mesi, lei mi ha obbligata a firmare il foglio che io lasciavo l'appartamento 31. Gli accordi era che nel foglio constava che io avrei pagato e la somma consterebbe appunto come la verità che io ho pagato. Che cosa hanno fatto loro? Hanno messo il nome di Simone perché lei, il ragionamento di lei e quelli della immobiliaria era le cose sbagliate, tipo tutte le cose spaccate nell'appartamento che aveva spaccato lui, a colpa è mia. Le cose buone, cioè i pagamenti, è merito di Simone. Era questo il giochetto di loro, ok? Comunque sia, il 31 con tutte le difficoltà, ho dovuto vendere la Grand Cherokee che avevo comprato a ottobre, ho venduta a febbraio, ho preso una macchina più piccolina, ho pagato alcune spese che c'era da pagare il problema è che la macchina piccolina ci voleva di più per fare il trasloco, più viaggi. E per lo più Simone bloccava perché quando per esempio ero programmata per finire entro 3 giorni, il mio trasloco diventava di più perché Simone arrivava e iniziava a litigare, poi adesso capisco perché lui chiamava i carabinieri e diceva lei sta andando in scandescenza di nuovo. Eu non capivo questa sua frase, adesso io capisco perché mentre appunto eu ero inghinata di tutto quello che stava succedendo alla mia spalla, in verità la femmina, quello che aveva già creduto nella sua versione, quindi lui aveva le spalle coperte, io no, io stavo agendo in buona fede, mentre lui, la femmina, la napolitana e tutto il resto, albanesa, Brissolin, Perichiti il pappagallo, no. E perché che lui non voleva togliere la residenza? Perché appunto lui doveva essere candidato a assessore del candidato a sindaco che era Gianni Brissolin. Lui sarebbe stato il vice sindaco insieme a Gianni Brissolin se Gianni Brissolin avesse vinto. È per questo che lui si attaccava tanto alla residenza, non poteva partecipare delle elezioni ad aprile senza